Sono molto innamorata di te, ma ti lascio, mi dispiace, non ti posso far felice, ma sono il tuo regolo, se dovessimo sposarci di te, ti figurino che è un disastro, io che dormo, tu ripeto, ti saluto, così sia, e invece tu, che fai, che fai, che sai, che puoi, chissà perché, vorrei, vorrei, se orrei, potrai, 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 E' un vlog che in campo Si tutti gli siete liberi Se un pc Sono delle due Ho Sveglime Svegliare Parilikopatela Te Pepp assemble Grazie a tutti.